Filmino? Ciao stronzi. Ciao stronzi. Ciao stronzi. Il mitico cabi che ci ha portato a casa e ci riporterà. Forse. Adalagna forse dici. Marco sorridi. Minchia con te sei un pro. Allargato le abbraccia al cielo. Ciao mamma. Stiamo andando fuori. Giro giro giro. Vieno davanti. Vieno davanti. Spingi spingi. Ciao belli.